No! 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 Entragli in testa e immobilizzalo! Ci sto provando! No! Papa! Papa! No! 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 Ciao Blackstar tesoro! Ciao Blackstar! Rilassati, non ci vorrà molto. Ho pensato sarebbe stato carino stare in un posto tranquillo mentre il resto della squadra prende a calci quel tuo brutto muso. Ti andrebbe una fetta di torta mentre aspettiamo? No! Oh, non qui dentro, amico mio. Qui dentro... Io sono Dio. Tu... E tu... Seirò. Ahhhh!! Ahhhh! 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 Grazie.